ugo bianchina levati dai coglioni bianchina te non vuoi vieni via vuoi dopo dai vieni qui vieni qui vieni qui parlano proprio sboccati gentaglia proprio come si chiama ugo ugo b17 ugo si sta finendo la batteria è più intelligente non risponde b17 non risponde vai piano piano una volta si vorrebbe un po di potenza ecco gli spettatori a modi testimoni ci manca un po di potenza